Tu sei un artista del No, artista no, plexiglass. sono artigiano. Per noi gli artigiani sono artisti, voi usate le mani per creare. Io da quasi 40 anni lavoro il metacrilato con il mio valido socio Fabio, che realizziamo anche queste belle opere. Per cosa si usa il metacrilato? Principalmente nell'esposizione, nella protezione di opere d'arte, di ferro, oggetti museali, per esempio dei semplici occhetti. Questi sono per un museo, per esempio. Servono per mettere su gioielli, anelli, spille. Nell'esposizione ha la sua maggiore validità. In questo caso, Questa è la teca. nella protezione di un'opera d'arte. Di questo per esempio, di questa fusione, non si nota da quale lato è fusa. Questo è il nostro vanto nella lavorazione. Ci teniamo a dire che questo è un lavoro realizzato a mano. Cosa rende complesso questo lavoro? Difficile è una cosa che tu non hai mai fatto. Suonare il violino è difficile, ma questo è un lavoro. Ci vuole intanto sicuramente passione. Hai pazienza, esperienza, puoi fare bene. Come tutti i lavori artigianali. Potrei essere un buon falegname, tutto quanto. Tantissime cose che abbiamo fatto. Forniamo musei, forniamo chiese, cattedrali. Mi vanto di dire che se è un lavoro di qualità, sicuramente abbiamo partecipato, ecco, diciamo.